All'odore crudele che viene dalle spine della siepe, il tuo sangue amareggia l'amore e ti diventano gli occhi una luce cattiva pigiata. Sulla tua statua che cammina, aprendo una nuova strada nel vento, in vano battono le mie parole come gocce di rugiada da me scossa. Prego l'erba dell'argine ti venga incontro con la lampada avvelenata del gigaro per far soffrire la tua bocca rossa.